Buongiorno, oggi parliamo di artrosi della caviglia e più in particolare di una delle possibilità terapeutiche che è rappresentata dalla protesi di caviglia. Quando parliamo di artrosi ci riferiamo ad un processo purtroppo non regredibile in cui la cartilagine dell'articolazione o delle articolazioni va incontro ad una progressiva usura, cioè un consumo. La diagnosi di artrosi tutto sommato è semplice, basta infatti una visita clinica coadiuvata da esami radiologici come delle radiografie, che dovrebbero sempre essere eseguite in piedi e non sul lettino, e in alcuni casi di altri esami come la TAC o la risonanza magnetica. Dovrà essere il vostro specialista a decidere se sia meglio un esame piuttosto che un altro. In base a questi esami riusciremo quindi a classificare l'artrosi, che può variare da un grado molto lieve ad un'artrosi molto avanzata, in cui l'articolazione praticamente è collassata. In queste immagini vedete a confronto le radiografie di tre pazienti diversi, in cui a sinistra la radiografia non dimostra segni di artrosi e infatti la linea articolare della tibia in giallo e la linea articolare dell'osso astragalico, che sta subito al di sotto, rappresentato in rosso, sono ben distanti e tutto sommato paralleli tra di loro. Nella figura in mezzo ci troviamo di fronte ad un'artrosi di grado medio in cui l'articolazione comincia a collassare con le due linee che iniziano a toccarsi. Infine, nell'ultima immagine, quella di destra, ci troviamo invece di fronte ad un'artrosi molto avanzata, in cui l'articolazione è collassata e le ossa della tibia e dell'astragalo sono praticamente a stretto contatto tra di loro. L'artrosi sicuramente può essere trattata, almeno nelle fasi iniziali, con un approccio conservativo. Oltre ai classici farmaci antinfiammatori, da prendere in modo giudizioso sotto il controllo del proprio medico curante, si può anche fare della fisioterapia e provare anche delle infiltrazioni, che possono essere di cortisone, ma in questo caso idealmente non bisogna farne più di 3 in un anno perché il cortisone ha degli effetti negativi. Ci sono poi anche altri tipi di infiltrazioni, come ad esempio quella di acido ialuronico, che purtroppo è sempre a carico del paziente in quanto il farmaco non viene pagato dalle assicurazioni. Oppure c'è anche l'infiltrazione con il concentrato piastrinico, detto anche PRP, in cui praticamente si fa un prelievo di sangue dal braccio del paziente, questo prelievo è centrifugato e parte di quello che si ottiene, che è plasma autologo ricco di fattori di crescita di cellule staminali, viene iniettato direttamente all'interno dell'articolazione. Quando l'approccio conservativo non porta al miglioramento sperato e i pazienti sono effettivamente molto disturbati dal dolore e dalla limitazione funzionale causata dall'artrosi, si può pensare ad un trattamento chirurgico. In particolare in caso di artrosi della caviglia, l'opzione mini-invasiva, quella cioè con l'artroscopia, è generalmente destinata all'insuccesso. In caso di artrosi avanzata, infatti, si preferisce eseguire un intervento più invasivo dal punto di vista chirurgico, ma sicuramente con una maggior garanzia di successo nel medio e lungo termine. In particolare faccio riferimento all'intervento di artrodesi, cioè il blocco totale e definitivo della caviglia, oppure l'impianto della protesi totale di caviglia, che, come nel caso dell'anca o del ginocchio, è una protesi che serve a mantenere ancora l'articolarità, la mobilità dell'articolazione. Senza volermi dilungare troppo, dimostro le radiografie di un paziente operato di artrodesi di caviglia in cui la tibia e l'astragalo sono bloccati tra di loro utilizzando una placca e delle viti di metallo. Generalmente la placca e le viti non sono da togliere se non in caso diano fastidio e si tratta di pochi casi. L'intervento di artrodesi è generalmente consigliato o proposto nelle persone con un'artrosi importante e con un'età giovanile, oppure nei casi neurologici, oppure ancora dopo un trauma importante che, come nel caso della radiografia che vi dimostro, ha portato ad una grave perdita di tessuto osseo o una importante alterazione dell'anatomia stessa della caviglia. La protesi di caviglia è un intervento chirurgico che ormai eseguiamo di routine e prevede l'impianto di una componente metallica a livello della tibia, di un'altra componente metallica a livello dell'astragalo e tra due impianti metallici si inserisce una componente in plastica ad alta resistenza chiamata polietilene ad alto peso molecolare. Lo scopo di questa plastica ad alta resistenza è quello di
permettere la mobilizzazione della caviglia, della protesi, senza che le superfici metalliche si tocchino tra di loro. Poiché si tratta di impiantare del materiale metallico, vi invito a far presente da subito al vostro chirurgo se siete allergici al nichel. Un'allergia al nichel infatti potrebbe causare un aumentato rischio di rigetto della protesi da parte dell'osso in cui è impiantata. L'anestesia proposta generalmente è un'anestesia totale, detta narcosi, oppure, meglio ancora, un'anestesia spinale, facendo cioè una puntura tra le vertebre, che ha non solo il vantaggio di essere meno invasiva rispetto all'anestesia totale, parlo nei confronti di cuore e polmoni, ma di coprire anche meglio il dolore nel post-operatorio. E proprio per coprire il più a lungo possibile il dolore nel post-operatorio, generalmente si associa anche un'anestesia a livello della coscia o del polpaccio. L'intervento chirurgico prevede l'utilizzo di un'ampia serie di strumenti, in particolare per eseguire i tagli dell'osso e di utilizzare le componenti di prova sia della tibia che dell'astragalo. Questo per essere sicuri di non usare componenti sovra o sottodimensionate. Anche la parte in plastica, che è interposta tra quelle metalliche, prevede molte misure al fine di garantire la perfetta stabilità, cioè la corretta tensione dei legamenti posti a 360 gradi attorno alla caviglia. Di tutto questo ampio strumentario chirurgico, però, la parte probabilmente più interessante è la parte creata su misura del paziente, che ci aiuta a posizionare gli strumenti di taglio esattamente secondo le pianificazioni preoperatorie. La pianificazione preoperatoria infatti prevede di eseguire una TAC eseguita in modo un po' particolare, le cui immagini vengono poi inviate alla ditta produttrice della protesi, che a sua volta inserisce le immagini in un programma informatico attraverso cui il chirurgo può, a suo piacimento, programmare l'intervento chirurgico e in particolare decidere la direzione e la posizione dei tagli e anche le dimensioni della protesi. Una volta pianificato il progetto, la ditta produttrice stamperà quindi un modellino con delle stampanti tridimensionali. Questo modellino sarà quindi utilizzato in sala operatoria per posizionare i fili metallici attraverso cui poi inseriamo la guida di taglio. Dovete infatti considerare che per inserire la protesi dobbiamo necessariamente fare dei tagli dell'osso, sia a livello della tibia che a livello dell'astragalo. Questi tagli sono eseguiti con una sega ad alta velocità, utilizzando le scanalature presenti nella guida di taglio. I tagli sono 4, 2 orizzontali e 2 verticali. Mentre usiamo la sega per tagliare l'osso, cerchiamo anche di bagnare un po' per cercare di raffreddare la temperatura locale causata dall'attrito tra la sega e l'osso. Una volta terminati questi primi 4 tagli possiamo rimuovere l'osso, che inizialmente è ancora poco mobile dato che è attaccato ai legamenti circostanti e che un po' alla volta delicatamente col bisturi riusciamo a liberare. Rimaniamo quindi alla fine con uno spazio libero all'interno della quale posizioneremo la protesi secondo quanto pianificato sulla TAC. Tuttavia i 4 tagli ossei non sono sufficienti. In particolare dobbiamo ancora rivolgere la nostra attenzione all'astragalo per eseguire una ulteriore rimozione di osso in eccesso. È infatti fondamentale che i tagli dell'osso, tanto a livello tibiale quanto e direi soprattutto a livello dell'astragalo, presentino una simmetria perfetta con la forma della protesi, che inseriremo in un secondo momento. I tagli dell'astragalo in particolare richiedono più tempo e sono più complessi di quelli della tibia, dato che l'osso stesso presenta una anatomia decisamente più complicata. Dopo aver finalmente terminato gli ultimi tagli sull'astragalo, siamo pronti per utilizzare le componenti di prova. In altre parole, prima di inserire le componenti definitive, vogliamo valutare la mobilità e la stabilità della protesi, con delle componenti temporanee che vengono inserite una alla volta e che ci permettono quindi di verificare che i tagli siano effettivamente tanto corretti quanto quelli pianificati prima dell'operazione. Oltre alla valutazione clinica che il chirurgo fa per verificare la mobilità e la stabilità della protesi, si eseguono anche dei controlli radiografici con un apparecchio a bassa emissione di radiazioni.
Vi faccio comunque notare che lo stesso apparecchio radiografico è stato eseguito a più riprese prima di questo passaggio, in modo da essere sicuri, passo dopo passo, che i tagli ossi siano stati eseguiti correttamente. Solo a questo punto possiamo finalmente confermare le dimensioni delle componenti protesiche, che quindi una alla volta vengono inserite. La protesi di caviglia è sostanzialmente una protesi non cementata. Si tratta cioè di una protesi la cui stabilità è garantita dalla perfetta simmetria tra i tagli dell'osso e la parte interna della protesi stessa, che è inserita a pressione, cioè battendola all'interno dell'osso con un piccolo battitore e un martello. Una delle caratteristiche delle protesi non cementate è anche quella di avere una superficie molto rugosa, che permette all'osso sottostante di crescere e quindi aderire al suo interno. Una volta inserita a pressione, le componenti protesiche garantiscono da subito una stabilità ideale sull'osso. Siamo giunti al punto in cui abbiamo inserito sia la componente metallica sulla tibia che la componente metallica sull'astragalo. Dobbiamo quindi ancora inserire l'ultima componente, quella in plastica. Prima di inserire la componente definitiva, per l'ennesima volta utilizziamo la componente di prova. Generalmente partiamo utilizzando lo spessore della componente di prova come pianificato sulla TAC. Tuttavia, per essere sicuri che la componente sia della miglior dimensione per il paziente che stiamo operando, proviamo anche la dimensione subito superiore e subito inferiore. Ogni volta che inseriamo la componente, naturalmente facciamo la prova di stabilità sia sul piano antero-posteriore che latero-laterale. In base alla mobilità della caviglia e al senso di tensione dei legamenti, sceglieremo quindi alla fine la componente definitiva da inserire. Una volta decisa la componente di prova definitiva, mentre aspettiamo che lo strumentista apra la confezione della componente in plastica, il chirurgo e l'assistente lavano abbondantemente per rimuovere eventuali piccoli detriti di osso rimasti. Dopo questa ultima prova della componente in plastica, possiamo finalmente utilizzare la componente definitiva, facendo ricorso a questo strumento a pressione in cui progressivamente riusciamo a inserire la componente di plastica ad alta resistenza. L'intervento è praticamente finito e quindi possiamo procedere con la chiusura dei tessuti profondi utilizzando un filo di sutura riassorbibile. Il filo, cioè, col passare delle settimane si scioglierà spontaneamente. Per la pelle invece usiamo di solito delle graffette metalliche, che sono molto simili, per non dire praticamente identiche, alle graffette che usiamo per pinzare i fogli di carta. Questi punti di sutura metallici invece dovranno essere rimossi dopo 2 o 3 settimane, a seconda della fase di cicatrizzazione cutanea. Bisogna infatti considerare che ci sono alcuni pazienti, mi riferisco ad esempio ai diabetici o ai forti fumatori, in cui la cicatrizzazione della pelle può essere più lunga di quanto ci si aspetti nella popolazione normale. Dopo aver posizionato un cerotto sterile si applica anche un mezzo gesso. La prima medicazione generalmente è eseguita dopo 5-7 giorni dall'intervento. In questo periodo di tempo il paziente rimarrà ricoverato in clinica. Al termine della prima medicazione il mezzo gesso è sostituito con un tutore a stivale lungo su cui, dopo circa 2 settimane dall'operazione, il paziente potrà appoggiare anche tutto il peso. In questo caso vi dimostro come la paziente a distanza di 2 settimane riesca ad appoggiare tutto il peso praticamente senza alcun dolore. In questo caso, ma è un'eccezione, la paziente è dovuta restare in clinica più a lungo del previsto perché non poteva rientrare al proprio domicilio. Dopo l'intervento chirurgico è fondamentale attenersi a poche ma fondamentali regole. Nei fumatori, per ridurre il rischio di sofferenza della ferita, è bene cercare di limitare al massimo l'assunzione di nicotina.
La regola più importante rimane quella comunque di tenere sempre ben sollevato il piede operato verso l'alto per evitare il gonfiore. Anche solo stare seduti ma con il piede rivolto verso il pavimento è assolutamente sconveniente, perché il gonfiore potrà causare non solo dolore ma anche una sofferenza della ferita chirurgica. Se terrete il piede sempre ben sollevato in questa prima fase, anche il dolore sarà molto lieve. Molti pazienti infatti già pochi giorni dopo l'intervento non prendono più regolarmente alcun antidolorifico, che assumono quindi solo in caso di necessità. Generalmente per le prime 2 settimane consiglio di non appoggiare il piede operato a terra, dopodiché il carico può essere completo secondo dolore, usando preferibilmente 2 stampelle ed utilizzando sempre comunque il tutore a stivale lungo che vi ho mostrato in precedenza. È assolutamente vietato bagnare la ferita fintanto che non togliamo i punti metallici della pelle. Se proprio dovete farvi la doccia al posto di lavarvi a pezzi, ricordatevi di usare almeno i sacchetti impermeabili che trovate in farmacia, idealmente rinforzandoli anche con uno strato di celofan da cucina, partendo dal piede e arrivando fino al ginocchio. Anche se avete una macchina automatica è meglio rimandare la ripresa della guida a quando verrà tolto il tutore a stivale lungo, circa 6 settimane dopo l'operazione. La fisioterapia è generalmente iniziata 2-3 settimane dopo l'operazione. Nelle prime fasi la fisioterapia avrà lo scopo di ridurre il gonfiore residuo facendo del linfodrenaggio e iniziando a mobilizzare attivamente e passivamente la caviglia. In una seconda fase la fisioterapia sarà fondamentale per rinforzare la muscolatura dell'arto operato e per riprendere a camminare correttamente. Questa è la stessa paziente di cui vi ho mostrato le immagini in precedenza. Siamo adesso a 1 mese dall'intervento. Questa è la prima volta che la paziente prova a camminare senza tutore e, come vedete, riesce ad appoggiare tutto il peso non lamentando dolore. Ovviamente dovrà proseguire la fisioterapia, che evidentemente avrà lo scopo di rieducare questa signora a camminare meglio. L'intervento chirurgico presenta comprensibilmente dei rischi, come ad esempio l'infezione. In questo caso è consigliabile eseguire rapidamente una pulizia chirurgica della protesi, cambiando al tempo stesso la componente in plastica. Bisogna anche mandare dei campioni in laboratorio per identificare il germe responsabile della infezione, e questo permette anche di avere la lista degli antibiotici a cui il germe è sensibile. Gli antibiotici in caso di infezione dovranno essere iniziati al più presto e proseguiti per diverse settimane. Il rischio di una infezione è comunque molto basso, molto inferiore all'1%. Un altro rischio è rappresentato dalla trombosi venosa profonda, cioè da un coagulo di sangue che può fermarsi nella gamba operata. Per ridurre questo rischio è fondamentale eseguire una piccola puntura sottocute con eparina a basso peso molecolare, che è decisamente più sicura di altri medicamenti da prendere per bocca. Le punture di eparina a basso peso molecolare devono essere eseguite per le prime 4-6 settimane dall'intervento, cioè fino a quando non abbandonerete il tutore a stivale lungo. Come ogni intervento chirurgico, il gonfiore può rimanere localizzato per molto più tempo di quanto ci si aspetti. Sicuramente questo è vero nei pazienti con una insufficienza renale cronica o ancor più nei pazienti con una insufficienza venosa. In caso di gonfiore è sicuramente utile tenere ancor più sollevato il piede, applicare la borsa del ghiaccio più volte al giorno per 10 minuti ogni volta e fare la fisioterapia, in particolare per eseguire il linfodrenaggio. Proprio il gonfiore, oltre a poter causare dei sintomi dolorosi, è anche una delle cause di possibile sofferenza della cicatrizzazione della pelle. Si tratta sicuramente di una problematica ancora più significativa in pazienti a rischio come ad esempio i fumatori e i diabetici. Un altro rischio è rappresentato dalla rigidità dell'articolazione, che generalmente migliora progressivamente facendo anche in questo caso la fisioterapia. Tuttavia è possibile che col tempo il grado di mobilità complessivo della protesi di caviglia peggiori rispetto a quanto ottenuto in sala operatoria. Complessivamente è raro che questa eventuale perdita di mobilità rappresenti una fonte di fastidio per i pazienti. Un'altra possibile complicazione è rappresentata dal dolore persistente, che in alcuni casi può essere legata anche ad un mancato attecchimento della protesi all'osso.
Questa problematica si chiama scollamento e può essere sia di natura infettiva, cioè legata ad una infezione che può essere anche di basso grado, cioè clinicamente non evidente, ma può essere anche causata da una base non infettiva. In questo caso la chiameremo scollamento asettico. Se lo scollamento causa effettivamente dolore, si potrà anche dover procedere alla rimozione della protesi per impiantarne un'altra oppure per eseguire l'artrodesi, cioè l'intervento chirurgico di fusione dell'articolazione dopo aver rimosso tutte le componenti artificiali precedentemente impiantate.